TORNARE Ora che siamo insieme, il tempo ci ha resi indivisibili, due parti di uno stesso destino che il tempo ha ben costruito. E così, anche in lontani, qualcosa ci tiene legati, come complici amanti a lungo sognati. Ora, lanciandomi forse per l'ultima volta, atterro su una morbida sponda, vagando in un viaggio inebriante, vedevo panorami volti, respirando energia conturbante. Quanta forza seminata qua e là, quanto ardire, quanto coraggio nel lanciarmi, ogni volta con la stessa fede nel domani, nel mondo, negli umani. Ora che è tempo di fare, la vita può solo mostrarci come migliorare.